Ben ritrovati, buon inizio settimana a tutti voi telespettatori di Diffusion, vi aspettavo, avete passato bene il weekend? Se lo avete passato con noi sicuramente lo avete passato in maniera meravigliosa. E allora, per non deludervi neanche questa settimana, iniziamo alla grande con la musica. Andiamo alla scoperta di una parte dei Modena City Rambler, lo facciamo ascoltando Luca Lanzi e Fra i Monetti, lo facciamo con la musica folk, perciò rimanete con noi. Ciao Deborah, oggi mi trovo al Mamma Mia con Luca Lanzi della Casa del Vento e Free dei Modena City Ramblers, cofondatore della Casa del Vento, poi preso altre strade, quindi io inizierei passandoti il microfono. Sì, raccontaci. circa una ventina d'anni fa ad Arezzo, io e il signore qua alla mia sinistra, abbiamo creato questa band di simil folk irlandese per suonare per gli amici. Poi le cose hanno preso sempre una piega più seria, più professionale, abbiamo iniziato a scrivere dei pezzi e da questa cosa è nato questo progetto che va avanti ormai da 20 anni. Poi io chiaramente nel 95, 96, anzi 95 ho cambiato casacca e ho iniziato a suonare con Modena City Rambler, però ho sempre collaborato con... Qui. Sì, sono sempre qua, Sei infatti. 20 anni dopo ci siamo ritrovati, siamo amici da sempre ormai e abbiamo messo su questo duo per suonare un po' in giro per l'Italia e che ci sta dando tante soddisfazioni, tanto che probabilmente verrà suggellato da un CD di prossima uscita, quando avremo tempo. Perfetto. Il titolo quando avremo tempo. Volevo chiedervi, voi sottolineate l'importanza del folk come musica popolare, visto che voi avete un messaggio sociale forte, parlate dei disagi della società, dei sogni, dei ricordi, del futuro. Sì. Sì. Parliamo appunto, la Di musica tante folk è un linguaggio opportuno proprio per raccontare delle storie e quindi poi diciamo dipende dalla sensibilità di ogni musicista, di ogni band, portare avanti un argomento invece che un altro. Insomma, noi come anche Modena City Ramblers, la Casa del Vento si è distinta molto in percorsi legati alla memoria, abbiamo fatto un disco sui temi del lavoro, quindi di forte attualità. E poi nello stesso tempo, come dicevi tu, abbiamo anche sottolineato le istanze, diciamo, legate ai sogni e alle aspettative di ognuno di noi, no? Nel contesto in cui viviamo, le nostre tenerezze, le nostre gioie, le nostre disillusioni e tutto il rapporto, insomma, con la società che ci circonda. E quindi abbiamo realizzato tanti album, in ogni album diciamo che la componente umana si è sempre molto mischiata con la parte sociale e quindi questo, diciamo, un po' l'alchimia della Casa del Vento, ecco, che se vogliamo dire, insomma, è un po' l'identità del gruppo. Nel primo brano che ci farete sentire, L'Acrobata, Sì, c'è molta nostalgia anche. Ma no, più che altro è una sorta di metafora dei tempi in cui stiamo vivendo un po' tutti, no? Quindi avere paura proprio di cadere e diciamo la difficoltà proprio di realizzare se stessi in un contesto molto molto difficile dovuto alle crisi economiche, crisi anche di valori e quindi insomma sentirsi acrobati mi sembra una condizione Per molto, sopravvivere. sì, molto, molto pensiamo centrata e quindi questo, perché tutto l'album Giorni dell'Eden, che è uscito proprio da poco, da circa un mese e mezzo, è un album che pone l'accento sulla necessità proprio di salvarsi da questa situazione, quindi abbiamo usato proprio delle simbologie precise che sembrano quasi bibliche, ma non sono altro che delle metafore proprio per tentare di dare gioia, tenerezza e realizzazione del sogno a quelle persone che sempre abbiamo descritto come gli ultimi, no, della società, e quindi questo album andiamo un pochino più nello spirito di questa cosa. Ci fate sentire? Facciamo sentire L'Acrobata. Tu che stai guardando il cielo ma non sali mai, che hai venduto ogni tuo sogno e che non lo riavrai, camminavi sopra il bordo, fiabe e realtà, fuoco che si affievolisce e che si spegnerà.
Poi verranno giorni scuri in cui ti arrenderai. Sopra un filo in mezzo ai venti ti sospingerai. Hai ballato tra le stelle, luce di una scia, polvere d'argento e d'oro si è dispersa ormai. Strada di un viaggio dove non arrivi più, senti che la fine è giunta e che non ce la fai. Come spighe al vento forte tu ti piegherai, roteando di vertigine ti lascerai. L'acrobata ondeggia sopra un filo in alto, colora un orizzonte spento, è un punto rosso in mezzo al bianco. L'acrobata è un urlo forte nel silenzio e rischia di cadere in basso, e rischia di cadere in basso, e rischia di cadere in basso. E cerchi di scalare l'aria, di salire su, di lasciare tutto quanto e non tornare mai. Ma per tanto che hai sognato tu non ci sei più, sopra i campi d'orzo solo un'ombra danzerà. L'orizzonte che inseguivi ora non c'è più, rischi di cadere oltre e non tornare mai. L'acrobata ondeggia sopra un filo in alto, colora un orizzonte spento, è un punto rosso in mezzo al bianco. L'acrobata è un urlo forte nel silenzio e rischia di cadere in basso, e rischia di cadere in basso, e rischia di cadere in basso. Rischia di cadere in basso, e rischia di cadere in basso, e rischia di cadere in basso, e rischia di cadere, e rischia di cadere. Rischia di cadere, di cadere, cadere. Io vorrei tornare a Free, il traditore. Eccolo. No, non è un traditore. No, mi piace pensarmi separati in casa con ritorni di fiamma.
So che hai collaborato con grandi artisti a livello nazionale, ma sei anche volato oltreoceano. Sì. Raccontaci. Sì, in realtà ho lavorato con artisti d'oltreoceano in Italia, perché ho partecipato molti anni fa, nel 2000, al Colossal di Martin Scorsese, Gangs of New York, il film con DiCaprio, con Liam Neeson, Cameron Diaz, che non è da buttare, e Daniel Day-Lewis, e ho fatto la parte di un violinista, me ne sono sforzati molto così. Ho suonato nel disco, sono nei credits, ho stato 7 giorni a fare a spallate con DiCaprio e Daniel Day-Lewis. Poi tantissime altre cose, ho lavorato con Omar Pedrini, con Della Costa, con Cristina Donà, Tosca, Banda Bardot, Casa del Vento, e tantissimissimi altri. E quindi insomma diciamo che sono sempre in movimento, sempre in continua evoluzione, però sempre rimanendo attaccatissimo alle mie radici, che sono appunto Arezzo, la Casa del Vento e gli amici di sempre. Sì, infatti voi siete di Arezzo, vi siete quindi incontrati, Sì. siete nati per gioco, si può dire? No, siamo nati per merito dei nostri genitori. Però voglio dire, no, Francesco posso raccontare di averlo incontrato nel 1983, così vi fate un'idea di quanti anni ci conosciamo. Una sera in un piccolo locale, lui suonava con suo padre e un altro chitarrista e facevano musica folk americana. Suo padre suona tuttora il banjo e quindi è stato naturale poi incrociare le nostre strade. Quando poi abbiamo messo insieme la Casa del Vento, che aveva un nome in gaelico, insomma è stato naturale in una città piccola come Arezzo decidere di suonare insieme, e da lì sono nate tutte le esperienze, insomma. Poi buon per Francesco, che penso che lui sia, diciamo, maturato tantissimo come persona, come noi tutti, diciamo, dal punto di vista musicale e artistico, con tutte le esperienze che lui è riuscito a fare e noi stessi, insomma, ecco, è stato un cammino, devo dire, molto soddisfacente, ecco, da tanti punti di vista, umano, artistico. Abbiamo avuto e abbiamo tuttora la possibilità di conoscere tante persone, veramente bellissime persone, attraverso la musica che facciamo. Questo è veramente un grandissimo privilegio, poter essere stimati da persone che tu non conoscevi proprio attraverso la tua musica. Questo è un grandissimo privilegio. Io vi farei suonare I giorni dell'Eden dal nuovo disco. Sì, che dà il titolo al nuovo album. E per le collaborazioni tornerei più Va bene. tardi. Ok. Grazie. Scorrerà forte acqua nei deserti, alzerà alte onde in mari aperti, porterà chiari rivoli nei prati, bagnerà dolce campi prosciugati, vieni qui, alzati, non arrenderti, dormirai dolce nei giorni dell'Eden, nei giorni dell'Eden. Curerà sempre braccia troppo stanche, sveglierà ora labbra addormentate, calmerà ancora,
schiume scure e sporche stringerà forte anime tagliate. Vieni qui, chiamami, non arrenderti. Dormirai dolce nei giorni della te. Nei giorni della te. Nei giorni della te. Don't fear, I will be there to dry your tears. Don't fear, I will be there to dry your tears. Don't fear, I will be there to dry your tears. Don't fear, I will be there, I will be there. In your days of Eden. Your days of Eden. Days of Eden. Days of Eden. Days of Eden. Io non vorrei sempre voltargli le spalle a Free, però visto che abbiamo parlato... Abbiamo capito che preferisci Luca a me. No. L'abbiamo capito tutti. Perché- Anche gli amici da casa. Perché da cantante, so che i Lo cantanti so. sono più loquaci. La prossima volta che mandate una invece- chitarrista violinista. No, visto che abbiamo parlato del tuo volo oltreoceano in Italia, parliamo delle collaborazioni della Casa del Vento con grandi artisti nazionali come Elisa, Ascanio Celestini, la banda Bardot, la banda Osiris e oltre Italia, Sì, Nord Italia abbiamo avuto, Gelatino. sì, abbiamo avuto la fortuna di collaborare con Patti Smith che insomma ci ha incontrato quasi 3 anni fa in una circostanza, in un concerto per Emergency a Firenze, e lei insomma fu molto molto trasportata dalla nostra musica, tanto da chiederci di collaborare. Posso ricordare il vostro sito? Sì, il nostro sito è www.casadelvento.eu. Dove ci sono anche tutti i video di Elisa, di Patti Ma Smith. ci sono li ho penso delle foto, in realtà i video si No, li trovano... ho visti. Ah, allora ci Li ho visti, sono. li ho visti. Allora ci sono, io non li ho visti, Per però... par condicio, Sì, sì, sì. E... Free, voi cercate Free. Appare tutto, appare esatto. Esatto. E quindi niente, abbiamo fatto queste collaborazioni con lei, con Patti Smith, fino a registrare 2 canzoni per il suo album Banga, che è uscito lo scorso giugno 2012. Per il suo? Per il suo, in tutto il mondo. È uscito 2 canzoni, una è Seneca, una è Constantine Dream, dove noi abbiamo arrangiato
e suonato queste 2 canzoni. E, insomma, per noi è veramente qualcosa di assolutamente eclatante, perché diciamo che talvolta le collaborazioni, ospitare qualcuno, diciamo, è qualcosa, non dico di più semplice, no, però viene qualcuno a impreziosire il tuo album, però questa volta, ecco, ci è stato chiesto proprio di dare un contributo per un album così importante, Molto importante. peraltro atteso a livello mondiale da tantissima gente, e quindi per noi è stato qualcosa di incredibile. Poi è culminato in dei concerti in Italia con lei, un concerto a Parigi, insomma, alla Cité de la Musique con Veramente lei, molto veramente invidiabile, incredibile, da sì, musicista. bellissimo. Parlo con lui, caro. Sì. E al volo, adesso ci farete sentire Pioggia Nera, Sì. che è un vecchio brano. Sì, abbiamo fatto un escurso su un po' su tutto l'iter artistico della Casa del Vento. Abbiamo fatto 2 brani dell'ultimo disco, appunto Giorni dell'Eden e L'Acrobata. E questo è praticamente il primo brano inedito che avevo mai scritto. Si chiama Pioggia Nera, mi ricordo tanti anni fa, con molti chili in meno, molti capelli in più, molte rughe in meno. Molti capelli in più. Ci siamo trovati a casa mia con Luca, ha portato questo pezzo e assieme ad altri pezzi ho un'idea di fare della roba inedita. E noi per gioco all'inizio siamo messi là, abbiamo provato a mettere degli strumentali, a tagliare dei testi, a lavorare assieme. È nato questo brano qua, di cui esiste anche un video che gira su YouTube del 94, quindi è divertente anche se cliccate, Cercatelo. vederci esatto in quelle condizioni da giovani ventenni. È un pezzo che parla anche questo di disagio, di voglia di partire, di futuro un po' incerto, futuro un po' nero, e vediamo che nel 94 le cose non erano molto differenti da come sono adesso. Del 2013. Pioggia Nera. Grazie. Lontano, lontano volevo partire, perché qui il mio cielo non ho. Sperando e cercando qualcosa da dire, ricordando quel poco che so. Partire, partire è un po' come morire, ti abbandoni a un bicchiere di più. E la sera è più nera e se provi a godere, e la pioggia non cade già più. E nelle strade illuminate non camminerò più, nelle periferie abbandonate cercano qualcosa di più. Pioggia nera per me, lontano, lontano da qui. Aria fresca per me, nuova per me, lontano, lontano da qui. Pioggia nera per me, lontano, lontano da qui. Aria fresca per me, nuova per me, lontano, lontano da qui. Lontano, lontano, profondo nel tempo, vi ringrazio ma io non ci sto, e credo che il vento abbia un gusto diverso, e tra poco io mi incamminerò.
giovani donne già invecchiate non sorridono più nelle periferie naufragate, cercano qualcosa di più. Pioggia nera per me, lontano, lontano da qui. Aria fresca per me, nuova per me, lontano, lontano da qui. Purtroppo il nostro tempo È tiranno. il tempo è tiranno. Deborah, per me è stato un onore stare con loro, Luca Lanzi e Free. A presto, mi raccomando, ascoltateli e cercateli. Ciao! Ciao. Vi sono piaciuti? A me tantissimo, io amo molto la musica folk da Bob Dylan in avanti. E allora, questa puntata di Diffusion si chiude qui. Io vi ricordo di seguirci però sempre anche sulla nostra pagina Facebook, dove potete scoprire tutte le novità, ma anche tutte le anteprime, tutti i backstage e i retroscena della nostra rete, cioè di DTV. Io vi do quindi appuntamento a domani con Diffusion, sempre alle 19:30 sul canale 90 del digitale terrestre, in replica alle 13. Domani, martedì, di cosa parliamo? Vediamo se lo sapete, di sicuro con Dilex e con Paola Assini, ma domani parliamo con i nostri avvocati del redditometro.